E' dura qua, è dura Si, c'è un robot Porca putta Mamma mia che due coglia E' nice Ancora questi semafori spenti Io non ci posso credere Bello, bello a me Eh ma no dammi Quanti carabinieri Sono questo raga LOL Altra pulizia locale Eccala là, bene Dai no, non ce la posso fare Sì, sono io Grande Grande Sì, sì Eroe, grandissimo Mi fa piacere, grandissimo Oh, bella moto comunque Un po' becca Vabbè stica un sound E' aperto lo scherzo Si è visto Grande Ciao Mi hanno fermato Oh god, please no Chiede delle me Allora Allora Scusi, c'è una sensazione di continuare a un'oculante Sta bagnita, scusate Va bene, va bene Però solo che di sorpassi E' un po' di sorpassi Però siete poco segnalati No, se stessimo fossi ancora un televisor Ah, ok Faccio un po' di autografi di ovunque D'accordo Buona giornata Ragazzi, come vedete dall'asfalto Ha diluviato stanotte E fa anche abbastanza freddino Il vero problema è che Eri sera ho finito di lavorare alle 11.30 Sono tornato a casa che era mezzanotte E sono andato a dormire a luna Guarda che bel casino Ehi, che cazzo fai? Vai tranquillo Lo conoscevo peraltro Io capisco che c'è traffico Vabbè, e comunque questo è un chiaro esempio Del fatto che ho dormito tre ore Ecco, poi un po' di casino in sottofondo Ho dormito tre ore E sono altamente suscettibile a ogni provocazione Sono abbastanza nervosetto in pratica Puttana merda Figa, slitta Qualcuno dall'altissimo ha detto Facciamo dormire due ore, Vitto, no? Che alle 4 di mattina Facciamo venire giù Fulmine saette Così non dorme È pronto per sclerare Per una Beh, ogni seda no D'acqua Una bella giornata Proprio In mezzo al traffico Bello, bello Tutto bello C***o mi è entrato nel casco Dio me Ma questo Io con tutti i consigli Se avete la moto a marcia Tenete le marce basse Sempre io Scodinzola Allora sei deficiente Dillo, sono deficiente, lo so Bro Bro Di là Diciamo che andare nel lago di Como Anche no Salve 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 Volevo raccontarvi un po' di cose Ma oggettivamente C'ho Le sinapsi Che stanno andando a farsi foto Un po' come I cinquantenni Che commentano su TikTok Che hanno le sinapsi Che si intrecciano Oddio No Mi dissocio Vabbè era con la mano sinistra Incidente Com'è il solito Motorino Motorino lì Raffa Che terza Ma basta Bello Dicono che ci passerò Ah Basta ne Quanto traffico Ma no Putrella La frontione La frontione La frontione La frontione Prima